Ma no cos'è quella roba lì, Steppen? La tua roba è da Falesia, lasciala a casa Io sto andando a provare il mio project Lasciano un carco Ci troviamo a Pre de Madame Karl Stiamo partendo per andare a fare il pilier sud della barre Una vera alpinata Però ce ne abbiamo eh Ah si? Io sono un dry tooler ragazzi Madonna No Steppen no No Steppen Non si fa Ah si dai pauta Bene Abbiamo appena passato la terminale E adesso siamo pronti A fare Cambio d'assetto Fa anche caldo Finalmente mi tolgo sta corda dallo zaino ragazzi Si Bello Va bene Così è troppo Vado su quello più brutto Qua stiamo come dire C'è Eh? Vabbè qua è micidiale Eccoci qua Al nostro bivacco Si sta da Dio Mi pare che mi piaci di più sai qual è? Che è gratis L'altro bianco L'altro bianco L'altro bianco non credo per uscire in cima a torre grigia adesso vado sul filo e poi improvvisiamo un po basta arrivare lassù questa dovrebbe essere la punta della torre grigia finalmente finalmente adesso bevo un po primo tiro del bastione fatto ecco qua hai presente come si chiama sua relazione spagnola dicono rocca dolenta ecco si riferiva a questo punto qui bellissimo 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 non era unto per niente chissà come mai veramente figo passami in mezzo qua vai vai sotto aspetta che devo lo lottare bella l'uscita lì elegante si quello design è veramente elegante allora siamo arrivati alla mirroir porca troia siamo ancora lì adesso dobbiamo aggirare questa paretazza qua sulla destra entriamo facciamo il quinto più e quarto più e siamo fuori come fuori poi bisogna andare fino a cima no fidati sono due tiri ancora questo è il mirroir questa è la placonata siamo fuori dai problemi si ah non in cima no in cima quella là no? e in cima ci andrà ancora un bel po ah ecco però almeno terzo andiamo via in conserva bomba si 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 ecco il ponjas che esce dal bastione devo bere un po anch'io qua adesso si incominciano con i terzi si vabbè steppin che ci siamo quasi forse forse ci siamo portami in vetta dai vieni io non ce la faccio più sono completamente disintegrato dove cazzo è sta cima? è vista qui super bene siamo appena sbucati sulla cresta e adesso Pongi mi porta in cima mi porta in vetta mi porta in vetta si portami in vetta va che non ne posso più mi porta in vetta mi porta in vetta grandissimo steppin grande steppin grazie grande bel giro va vado steppin che viaggio che viaggio infinito eccoci qua eccoci qua alla parte secren siamo stati dei caccia una spacchinata veramente mortale si però dai ne vale la pena fighissimo ho spaccato i culi mi porta in vetta mi porta in vetta con mi porta in vetta mi porta in vetta nella le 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 le